recupera il pallone, lo mette in mezzo su Ciccio che prova a liberarsi, ancora Ciccio allontana la difesa di casa, poi pallone ancora recuperato con la conclusione dalla distanza da parte di Guslan e ci sono subito straordinari per Veliu. Ora Parrino con la palla in avanti, prova a correre Mancuso, posizione regolare, Mancuso! Vantaggio TF all'improvviso su una palla recuperata dalla squadra in maglia bianca che dunque dopo 2 minuti e mezzo la sblocca. 1-0, Mancuso. C'è la punizione allora per la TF, la battuta in porta, blocca molto bene Ginga. Gianbalvo arriva al limite, la sterzata se la porta sul destro, ancora Gianbalvo cerca un compagno in mezzo, c'è Ciccio che si libera, quel servizio in area di rigore per Dasaro, bravissimo con l'intervento in tuffo Veliu a negare il pareggio al Belice Sport. Siamo più vicini a... Tanto conclusione con la palla che si perde fuori, ancora ci ha provato Troia, il più attivo dei suoi. Ruslan ci riesce, avanza il capitano Belicino che pensa anche alla conclusione, gli viene ribattuta, la palla è ancora buona, col Belice Sport in avanti, conclusione, bloccata da parte di Dasaro. Alza la linea l'ATF, occhio alla punizione, Guslan! La palla scende ma non a sufficienza, ecco Parrino, alza la testa e anche zona tiro per lui, cerca la palla in area, Camilleri, ancora Parrino al limite con il destro, la palla bloccata per Mancuso che controlla e calcia col destro, centrale, troppo lento per Ginga. Poi Dasaro prova a sfuggire all'altra parte, Dasaro può andare, Dasaro l'uscita, perfetta da parte di Veliu. Ruslan, spalla alla porta, inseguito da 2 o 3 avversari, va giù, calcio di rigore conquistato da Guslan. E Ciccio contro Veliu, la rincorsa, tocca Veliu, ma non basta, è 1-1 adesso, segna Ciccio e pareggia il Belice Sport. Schiazzano fa invece il centrale. Qui intanto attenzione alla conclusione vincente da parte di Parrino, all'improvviso il lampo del numero 9 dell'Ariete della TF che si era visto poco nel corso della partita, prima vera conclusione verso la porta da parte sua e subito fa saltare il banco Parrino. 2-1 per la TF in avvio di ripresa. Fuori dal rettangolo ma continua a farsi sentire. Qui intanto conclusione con la palla che viene messa in calcio d'angolo da Ginga, il tentativo da parte di Civiletti. Il fatto favorisce l'intervento da parte di Villardita. Allora attenzione alla ripartenza dell'ATF con la palla messa in mezzo, allontanata sui piedi di Mancuso che se la sistema, ma calcia alle stelle. La giocata sull'angolo per la palla messa in mezzo, Parrino scavalcato, colpo di testa di Pisano, l'intervento miracoloso di Ginga a negare il 3-1 al rinvio. Manzella, finta di colpo per liberarsi Gianbalvo, gran giocata di Manzella che poi punta, Parrino in area, in estirata, l'uscita ancora di Ginga. Poi Gianbalvo con la giocata, Gianbalvo al limite, si libera, Gianbalvo sinistro incrociato, fuori di poco. Pallone che diventa un tiro! Conforto! Pesca il Jolly a 12 dalla fine. L'ha pareggiata il Belice Sport. Non se l'aspettava nessuno. Non se l'aspettava neanche Veliu. E allora è parità di nuovo al velodromo. No, alza la testa. Prova ad avanzare. Poi allarga sulla destra. Proprio per il nuovo entrato. Va la parola in mezzo il pallone, inserimento e il 3-2 della TF. Dovrebbe essere stato Bronzino a metterla in porta, ma qui subito l'impatto di La Parola sul match con l'assist vincente, con il 3-2 che fa esplodere di nuovo la squadra di mister Marcoccio che torna avanti per la terza volta. Per Ciaccio verso l'area, sponda mancata, poi pallone ancora buono, Ciccio spalla alla porta, prova a difendere, prova a non fare fallo e fa invece fallo, secondo il direttore di gara Civiletti. Altro calcio di rigore per il Belice.
Per la seconda volta Cicio contro Veliu e ancora a segnare, ancora ad intuire Veliu, ma ancora una volta non riesce a metterla fuori. È doppietta dal dischetto per Cicio, è 3-3 al velodromo, è una partita incredibile. Alza questo campanile a centrocampo, la Parola con l'aggancio addirittura col tacco, gran giocata, vediamo se la riesce a tenere in campo inseguito da due avversari. Pressato, prova ad arrivare, riesce anche a mettere in mezzo il pallone, palla che rimane lì, c'è Costa! C'è Costa! 4-3 TF, ma tutto è cominciato con una giocata senza senso da parte di La Parola, che col tacco se l'è portata avanti, ha resistito, l'ha messa in mezzo, un po' di mischia e poi Costa, e ancora i cambi, e ancora fondamentali per l'ATF che per la quarta volta è avanti. Mette 3 uomini in barriera Veliu, non si fida, e allora fischia l'arbitro. Conforto cerca la porta, la trova, c'è deviazione, calcio da... no, rinvio dal fondo, non c'è calcio. Punizione questa volta Dasaro, fischia l'arbitro. Dasaro trova la porta, anzi non la trova per pochissimo, l'ha fatta scorrere Veliu, ma con quale sangue freddo.